Musica Nell'impostazione poi Musumeci Vince il contrasto contro Calderoli Se ne va il capitano Ancora Musumeci Martino Marin viene Attenzione a Maluco Tornatore Si esalta Attenzione a Messina Break della metà Catania Messina Martino Dice di no Fuori e schema Alonso Martino ancora lui La polista la difende bene Attenzione Campoli Mamma mia Vinicius Per poco Non fa autogol La parata di Martino Ancora Galiani Che lotta Attenzione Il pallone buono Per la Paratona Da parte di Perez Il pallone L'anticipo Attenzione di Azzoni Parte il tiro Con il piede sinistro Con la punta Del piede sinistro E questa volta Sutton Capisce tutto Dall'altra parte Denner Parte il tiro Una bomba Così E' dimostrato Forse un po' Di stanchezza Aveva concesso Un po' troppo Agli avversari E poi La grande parata Ancora Da parte Di Pietrangelo Pina Guti con sinistro Deviato Attenzione Perché c'è possibilità Di contropiede Parte Giosetta A tutta velocità Allarga bene Verso Basile Colmancino Basile Gli nega il primo Rol in Serie A Cassassa 17 secondi Pina Deve fare in fretta Il Ciampino Palla dentro Portuga Weber allontana Arriva Isi Ancora Weber La palla è lì Rabo Spara fuori Palla alzata Adesso per Sico Dentro Tuli Riesce La parata Ielmi Poi Bissoni Premia Miani Che può ripartire Miani Sull'out Sinistro Scaia Un gran tiro Si fa trovare Pronto Ielmi Per tenere palla Come adesso Che si gira Pesca il tiro Siqueira La tina in campo Osico Poi la conclusione La parata di Siqueira Bissoni Se ne va Caponigro All'indietro Per il tiro di Trentin Con la mano Siqueira Con Diaz Due su di lui La perde Diaz L'ora Luesigno Calderoli Calderoli La parata di Siqueira Poi spazza In difficoltà Sulla pressione La mette fuori Adesso il tiro Di Murillo La palla resta L'ipesc E Siqueira Se la trova In mano Da terra De via Bissoni Poi Diaz La lascia lì Podda col mancino Vola Ielmi Paratissima di Samuele Ielmi Poi Mijani Da parte di Moretti Ancora per Eric Palone sporcato Da Buaventura Ancora Eric Rischia Arriva Foglia E il tiro deviato In maniera incredibile Da Mammarella Palla Che assume una traiettoria Stranissima E termina sopra la traversa Gara ricordiamo Bello buono Scatenato A freddo È priva di patia Senza il suo punto di riferimento Offensivo Perché è squalificato Però l'avevi ricordato Tu ma crea comunque Una grande chance Per pareggiare Calcio di punizione La rincorsa di Bocca Siamo lontani dalla porta Ma una deviazione In barriera Di Dolivera Chiama E Spindola Gioco ripreso Boruto Anticipa Calcia E chiama ancora L'intervento Bello buono Gioselito All'indietro Micheletto Cerca di Trovare un pertugio La squadra Ospite Conclusione Da parte di Petrov Che si è girato Tra le linee Ercolessi Sta lì in mezzo Alla difesa Biancorossa Poi si allarga Ercolessi Duarte lo ignora Palla dentro Miracolo Di Spindola Che poi Colpisce la traversa Cosa ha fatto E Spindola Tre secondi Due secondi Un secondo Calcia Dalla distanza Bocca E impegna E Spindola E poi Suona la sirena E finisce La partita Attenzione Al tre contro due Con L'opportunità La parata di Gagne Intanto Bruno Coeio Piazza il destro Poi la parata di Fiozza Vittor Mello Attenzione Qui l'errore Fernandinho Il dribbling Con la grande parata di Fiozza Ha cercato il pallonetto Fuori misura E qui Attenzione Cacca Gagne Che parata Ancora Cacca Dentro Arriva Il destro Di nuovo Gagne Botte risposta Ancora una volta Gagne C'è Perché a 22 In questo momento Può entrare Però Turmena Ci prova Poi la palla Sul palo Fiozza Il tocco dentro Poi ancora Ozean Poi la parata Mello Attenzione La conclusione Gagne Si oppone Si appara Si appara Grazie a tutti